5, 4, 3, 2, 1, via! Vai 50, al palo no destra 20, stringe in sinistra 3 meno meno, fuori 20, fine dentro e dentro, fine dentro e dentro, 30, no destra 2, sporca, sporca, in no sinistra 2 più, sinistra 2 più, 50, al cartello no destra 3 fuori 50, taglia 20, fuori 20, alla ruggine, attenzione, sinistra, sinistra 20, stringe fine dentro e dentro, in no sinistra 3 meno meno, tieni, taglia 50, 50, occhio 20, frena, no destra 1 più più, stringe, in no sinistra, taglia 50, no destra 20, sì, no destra 20, sì, in no sinistra 3 meno meno, 50, in sinistra taglia, occhio, impiega destra, 30, occhio, attenco, no sinistra 2, corta, tieni 2 tempi, frena 10, destra 1 salto, meno salto, 20, sinistra 2 più più, taglia, impiega destra, fuori 50, due tempi dentro, occhio, al muretto, sinistra fuori 40, alla rete risalta 10, sinistra 2 al palo dentro, stringe, sporca, e destra 2, sconnessa fuori 40, alla stradella chiude, sporca, 30, no sinistra 20, stringe, sacrifica, no no destra 20, subito subito in pensione sinistra 1, no no piega destra, stringe, piega sinistra fuori 60, al fico sinistra 20 sì, al fico, no sinistra 20 sì, sinistra 20 sì, in destra 1, in vivio, vai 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 vai, no piega sinistra 40, fuori 40, due tempi, per sinistra 70, occhio, no no destra, attenzione, attenzione, restringimento, sinistra 3 meno meno, dentro, sottosso, in subito destra 2 più, fuori 20, occhio, due tempi, in no sinistra 3 meno meno, 20, per destra 3 meno meno, 20, no sinistra 3 meno meno, per piega destra 50, al muretto fuori 40, occhio, attenzione all'osso, attenzione, no no destra 3 meno meno, tieni, 20, per no sinistra 20, per no destra 10, per no destra 10, in no sinistra 10, sinistra 10, in no destra 2 più più, fuori 20, due tempi dentro, due tempi dentro, per no sinistra 2 più, 70, per alla fine della, attenzione, no destra 3 meno meno, 50, destra 3 meno meno, 50, a rosso, sinistra 2, gira, gira, 30, per no no destra 2 meno, dentro, destra 2 meno, dentro, per sinistra 2, gira lo spacco, no dentro, 70, 70, no destra 3 meno meno, a rosso, basso, dentro, 100, a cartello 10, attenzione, chicane, ingresso sinistro, 3 barriere, 100, alla beta, attenzione, 10, a cartello, 10, 30, chicane, un destra sinistro, 3 barriere, no sinistra 2 più più, fuori 20, due tempi, due tempi, 40, risalto a 10, destra 2 meno meno, destra 2 meno meno, occhio, per no sinistra, e subito destra 20, veloce, veloce, no no sinistra 2 più, occhio, 50, no no destra 30, no no destra, destra, stringe, in no sinistra 3 meno, suddosto, 50, vai, no sinistra 3 meno meno, sporca, si, stringe, indestra 3 meno meno, fuori 20, tre tempi, sì, sporca, fuori 20, stringe dentro, in no piega sinistra, stringe, in no piega sinistra, stringe, in piega destra, arrello, in no sinistra 3 meno, fine muretti dentro, 40, no no destra 2 più più, suddosto, fuori 30, per destra, per no sinistra 3 meno meno, stringe, indestra 3 meno taglia, 100, in sinistra 3 meno, 30, fine, destra 2, attenzione, 4, semacoro, 5, 3, 2, 1, via, 20, destra, in sinistra, destra 2, per sinistra fuori 20, allo zip 1 dentro, in no no destra 2 meno, stringe, in sinistra, per destra dentro, allo zip, no sinistra 2 più più, attenzione, allo zip dentro, attenzione, allo zip dentro, in no no destra 2 più, scivola, stringe, indestra tra lenti, in no sinistra dentro, taglia 20, e sinistra 2 tempi, in no destra 2 più più, avvallamento, scivola, fuori 30, due tempi dentro, prepara, in no sinistra 3 meno meno dentro, stringe, in no destra 3 meno meno, 100, vai, a cartella, attenzione, 30, scivola, ingresso sinistra, 3 barriere, per piega sinistra vai, per destra 3 meno dentro, prepara, scivola, ingresso sinistra, 2 barriere, no no destra 3 meno meno, brutta, stringe, in sinistra, per destra 30, scivola sinistra, scivola sinistra, vai veloce, vai, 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 no sinistra 3 gira, al palo dentro, 90, a regno sinistro, destra 3 meno, stringe, due tempi, stringe, due tempi, per no destra 3 meno meno, stringe, in sinistra, sinistra, taglia 30, per sinistra, prepara, no no destra 2 meno meno, stringe, in sinistra, per no destra 2 più più, attenzione, zip dentro, per piega sinistra, per piega sinistra, in attenzione, scivola destra, leva, leva, scivola destra, vai, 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 100, piega destra, 30, no sinistra 3 meno, subito, no sinistra, mi senti, no sinistra 3 meno, subito, dentro, stringe, no no sinistra 2 più più, mi senti, mi senti, mi senti, mi senti, Pietro, mi senti, mi senti, Pietro, Pietro, mi senti, mi senti, Pietro, mi senti, è cristallo ti senti? ti senti? ti senti Pietro? ti senti? cazzo no sinistra 2 tieni stringe no no destra sinistra destra pega sinistra 40 chicane ingresso sinistra 30 in bivio sinistra 1 sinistra 1 vai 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 destra 1 tornate vai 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 piega destra fuori 40 allo tip destra 10 in no sinistra 2 tieni per destra fuori 30 allo tip dentro stringe no sinistra 3 nemmeno meno stop oh ma non mi senti proprio? niente non mi sento ancora ma non mi sento ancora ma l'ho attaccato certo che l'ho attaccato caro vedi che bello non mi sento ancora ma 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 non mi sento ancora Grazie.